4, 3, 2, 1, vai, 30, accenno sinistro e destra, 2, sale, 30, stai a destra, sinistra, 2, tornante doppio, sì, alla fine, 50, accenno destro, in, sinistra, 3, sì, 50, dosso dritto, stacca prima dei pali, destra, 3, butta fuori, occhio, 70, stai a destra, sinistra, 4, lascia, 60, occhio al buco alla fine, destra, 5, 40, occhio, pela, sinistra, 3, medio, sinistra, 3, medio, per destra, 6, lunga, 50, all'albero ritarda, sinistra, 5, diventa, 4, 40, alla chiesetta, stacca, sinistra, 2, in, destra, 1, in, sinistra, 6, 40, bravo, destra, 5, lunga, apre, 50, sinistra, 6, tieni, per destra, 5, media, 40, destra, 4, e ricorda, stai a sinistra, stacca, chicane, entrata, sinistra, 40, sinistra, 5, 40, stacca in sinistra, 3, lascia, occhio, 30, chicane, entrata, sinistra, per destra, 3, 50, sudosso, dritto, pieno, per 40, stai a destra, sinistra, 6, diventa, 5, per sinistra, 4, occhio, tieni, 4, questa, 30, sinistra, 5, in, destra, 5, occhio, spigolo, diventa, 6, per sinistra, 6, 50, stai a sinistra, destra, 6, medio, e stacca, destra, 3, lascia, occhio, occhio, 50, acceno, sinistro, 40, sinistra, 6, e stai a destra, stacca, anticipa, sinistra, 2, tornante, sale, 2, tornante, sale, 30, destra, 4, diventa, 5, si, sporco, in, sinistra, 3, Stai a sinistra, 40, ritarda, destra, 3, si, sporco, questo, 50, compressione, in, sinistra, 6, 40, stacca, sinistra, 3, si, per, destra, 3, meno, in, dopo, sinistra, 2, brutto, no, 20, anticipa, destra, 2, tornante, 2, tornante, 30, sinistra, 2, tornante, 30, anticipa, destra, 1, tornante, in, anticipa, sinistra, 3, per, accenno, destro, e sinistro, sì, stai a destra, 70, sinistra, 4, sì, e alla casa, a destra, 4, doppio, lascia, 50, sinistra, 5, medio, pela, 40, stacca, destra, 3, si, sporco, occhio a destra, 3, 30, anticipa, sinistra, 3, 50, sinistri, 3, 28, paura, così mi piace, l'abbiamo passata ancora.